Perhani, nei ranghi, della Wehrmacht, glei americani, erano, un bersaglio, di, scherno. Li chiamavano molli, viziati, uomini che, non sopportavano, il freddo, soldati che, non combattevano senza avere una colazione completa, caff, caldo, cioccolata, e sigarette in tasca. Eppure, quando la guerra cambi direzione, quando il Reich inizi a crollare metro dopo metro, quando la Wehrmacht scopre cosa significasse davvero essere prigionieri. Allora, migliaia di soldati tedeschi si trovarono faccia a faccia con che la stessa vita comoda americana e capirono una verità che nessuno aveva mai osato dire a volte. Il nemico che disprezzi ti tratta meglio del paese per cui hai combattuto. La pioggia cade fitta, taglia il paesaggio come aghi sottili. Le strade della campagna normanna sono diventate corsi di fango scuro, solcate dai singoli dei carri armati, dai camion americani, ed así c'è resta delle colonne tedesche in ritirata. Un convoglio di camion americani procede lento su una strada dissestata. Prima farri sono schermati, i motori ruggiscono, cupi, come se temessero di disturbare il silenzio. Il reale c'è segue una battaglia persa. Sul cassone di uno dei camion, stipati come sacchi di grano, siedono decine di soldati tedeschi fatti. Prigionieri negli ultimi 2 giorni, la maggior parte a il volto scavato, gli occhi cerchiati dal sonno mancato, le mani tremanti per fame e freddo. Sono avvolti nei loro capotti grigio-verde, ma la stoffa, supa, pesante, rigida di fango, secco e sangue coagulato, non parlano. Solo il rumore del motore, il sigillio delle assi, del cassone, qualche colpo secco quando una rota colpisce un sasso. Ogni tanto, dall'orizzonte lontano, si sente un tuono ovattato all'artiglieria, ma non pi, un suono che li riguarda. Non stanno pi combattendo, stanno solo aspettando il destino. Uno dei prigionieri, con la barba incolta e lo sguardo vuoto, osserva il soldato americano seduto sulla jeep che apre il convoglio, il casco diverso, e l'uniforme imbottita, il fucile portato, come se fosse un semplice attrezzo da lavoro quotidiano. Sul fianco del camion c'è una stella bianca. Perhani che la stella stata il simbolo del nemico, ora il simbolo del loro futuro. Il convoglio procede ancora per chilometri. A un certo punto, la strada si allarga e il paesaggio cambia a meno macerie, meno crateri. La guerra sembra essersi allontanata, come se avessero attraversato una soglia invisibile. Poi, dopo ore di marcia, il convoglio si ferma di colpo. Le guardie americane urlano brevi ordini in inglese. Primera Ted, esci sendono uno alla volta. Rigidi come vecchi. Primera piedi toccano la ghiaia, dura, fredda, reale. E allora lo vedono. Dietro una doppia recinzione, di filo spinato, tra torrette, di guardia, e baracce perfettamente allineate. Si estende un campo di prigione americano. Ma non che io ci si aspettavano. Non si sono urla, non si sono calci, non si sono colpi di fucile sparati per intimidire e soprattutto, nell'aria c'è un odore caldo familiare, impossibile
Caf, fan caf, veron appena preparato. Primera sold, a ti tedeschi. Sis cambianos guardi. Increduli? Un truco? Per gli americani? Una punizione psicologica? Ma il vapor. Ce sale da grandi recipienti. Metallici non mente. E che l'aroma dolce ce lo accompagna. Sio colata. Hans Keller. Uno dei prigionieri. Inspira senza. Volere. Esente. Lo stomaco. Contorcersi. Permessi a mangiato. Solo brodagli. Pane duro. Surrogati. Non sapi. Cosa significi. Odore di casa. Forse. Pensa. Questo non. Nemmeno reale. Eppure lo molto reale della propaganda c'è. Lo ha accompagnato fino a L. Hans. Di corporatura normale. Spaglie leggermente curve dopo mesi di marse. Monis crepolate. Un taglio sul sopracciglio ancora non perfettamente rimarginato. Indossa un capoto grigio verde consumato. Ai gomiti sul colletto. Le mostrine della sua divisione sono quasi irriconoscibili sotto strati di fango. Prima della guerra era un falegname. Un mestiere semplice, onesto, un mestiere che riceveva pazienza, precisione, amore per Gil, dettaglio. Le sue mani conoscevano bene Gil legno Gil, profumo delle hasi fresh, Gil suono della piala, la sensazione della carta vetrata sotto le dita. Poi la guerra e l'aveva trasformato in altro, in un numero nei liste del Reich, in un ingranaggio di un esercito che non capiva dove stis andando. Ora, di nuovo, un numero, ma stavolta un numero americano. Hans cammina con gli altri verso Gil, cancello. Il filo spinato vibra nel vento, come un ricordo storto di sì c'è stato e di sì. Cesar, la propaganda lo aveva preparato a tutto, tranne a questo il nemico c'è perché una tazza fumante invece di un calcio. Hans non parla, non chiede nulla, non protesta, sa solo che la sua vita può finire o cambiare nel giro di pochi passi. Un ufficiale americano li raduna a un blocco di appunti e un'espressione annoiata, non hostil. Legge i nomi dalla lista. Li storpia tutti, uno dopo e l'altro, ma non ride non li insulta, li contan li registra, li smista per gruppi in tutto. Incredibilmente ordinato. Hans sente il cuore accelerare quando vede due soldati americani avvicinarsi con un grande termos di metallo e una cassetta di tazze di lata. Gli americani non dicono nulla, non fanno gesti teatrali, non ostentano bellezza de animo versano, antasa dopo, tazza fumante, nescura, reale. Hans osserva Gil, primo prigioniero, davanti a lui, riceverla, lo guarda stringer la tazza, tremando, lo guarda portarla, agli labbra. Il volto dell'uomo cambia, espressione. Per un istante, torna umano. Hans capis, in quel momento, c'è tutto sì, c'è sa sul nemico, sull'orlo di crollare. Non perché il nemico sia buono, ma perché, diverso da sì, che gli hanno fatto credere. Un pensiero che fa male, molto male. 1944, Gil mondo, un confine che si espesaleano, che io che segna la fin di un'epoca. Il terzo Reich, in ritirata su tutti i fronti. A est, le armata rosa avanza, come una marea di fuoco. A sud, gli alleati risalgò, non lentamente,
la penisola italiana, a ovest, lo sbarco, in Normandia, a spezzato, la difesa tedesca, la Wehrmacht non p, una macchina invincibile, una struttura logora, divisa, frammentata, gele americani, invece, si muovono con una logistica intimidatoria. Camion infiniti, scorte infinite in carburante, en si bon sigarete, en cioccolata, caffè. Soprattutto, un sistema di prigionia GI, pianificato, prima ancora di mettere piede in Francia, mentre la Wehrmacht si ritira, gli americani costruiscono campi di prigionia ovunque, in Normandia, nel Belgio liberato, in Inghilterra e, soprattutto, negli Stati Uniti enormi sit di filo spinato, en baracks en torri di guardia, en cucina, infermieri en magazzini, pieni di razioni, gli americani non mettono primera prigioni, erri in fosse o recinti improvvisati, li inseriscono in un sistema burocratico efficiente, impersonale, ma sorprendentemente umano. Il concetto semplice. Per gestire un nemico sconfitto, devi impedirgli di disperarsi o ribellarsi, e la dignit minima p efficace della paura. Primera tedeschi, invece, arrivano nei campi con le idee piene di propaganda. Gli americani sono crudeli. Gli americani picciano primera prigioni e rei. Gli americani ti lasciano morire di fame. Ma quando entrano nel campo, quando sento no che l'odore di cav, quando vedono baracche pulit e file ordinate, tutti che i concetti iniziano a incrinarsi. Per Hans Keller, che il cav non un gesto di piet, un colpo alla sua identità. La prova c'è il mondo in cui ha creduto sta crollando, da 2 lati anda che io del Reich e da che io della sua mente. Questo il punto esatto in cui la storia inizia davvero, la missione finita, ma il vero conflitto sta per cominciare. Hans cammina dentro il campo con passo lento, incerto. Non aprì un fucile, non aprì una squadra, non aprì un fronte. Per anni ha vissuto nel ritmo scandito della Wehrmacht, ordini, marse, fuoco, ritirate, nuovi ordini, nuovi marse. Ora il silenzio del campo americano sembra quasi insopportabile del rumore della guerra. Per lui la missione, terminata nel momento stesso in cui ha alzato le mani. Eppure, mentre osserva la fila ordinata dei prigionieri, primera soldati americani, c'è controllano senza gridare. La cucina c'è, emette vapore caldo. Capisce c'è una nuova battaglia lo attende. Una battaglia c'è. Non si combatte con armi, non si combatte correndo nei boschi, non si combatte contro un nemico visibile. Un conflitto interiore silenzioso al lento sotterraneo, un conflitto tra sì, c'è ha creduto e sì, c'è sta vedendo, tra sì, c'è gliano, insegnato, e sì. C'è l'America le sta mostrando. La propaganda nazista che lei aveva promesso un nemico brutale, acetato di sangue, privo di onore. Ma la realtà del campo, diversa, non un paradiso, certo. Una prigione, ma una prigione in cui i gli uomini vengono trattati come uomini in questa contraddizione fa male. Molto
male della fame, e questo, il vero conflitto. Accetar, el humanit, del nemico, significa tradire il rey, o significa finalmente liberarsi dagli menzogne. Hans non, lo sa non, ancora. Chi era Hans prima della guerra? Chi era davvero? Prima di diventare un soldato. Hans era un ragazzo. Cresciuto in una piccola città, vicino a Kassel, strade acciotolate, laboratori artigiani, una chiesa al centro, un mercato rumoroso, il sabato mattina. Suo padre era falegname, un uomo duro, silenzioso, che parlava poco ma capiva molto. Nel laboratorio, sotto le travi, impregnate dell'odor di resina, Hans aveva imparato tutto sì, che sapeva del mondo. Il legno non mente in sì, lo forsi, si spessa. Se lo capissi, si flette. Forse per questo la propaganda non aveva trovato terreno fertile nel suo cuore. Almeno all'inizio. Hans non era un fanatico, non era uno di cliché, urlava slogan nel piaz. Era un ragazzo che lavorava e che ascoltava. Ma la propaganda non si installa in un giorno. Una voce che cade, lenta, continua. A scuola, glei insegnavano che la Germania era stata tradita nel 1918. Anchei, il mondo, voleva sciaxiarla. Che loro, primera giovani, erano destinati a redimere la patria. Discorsi che parlavano di orgoglio, unet, dovere. Quando era arrivata la cartolina di leva, Hans aveva preso il fucile, senza ribellarsi. Era normale nera, inevitabile. Tutti primera, ragazzi della sua et, erano partiti. Nel 1941 aveva visto la guerra vera. Non che gli dei sine giornali, piena di musiche, trionfali, e bandiere al vento, ma che gli delle notti senza dormire. Dei corpi nel fango. Dei villaggi ridotti a cenere. Aveva visto prigionieri sovietici morire come Mosh. Aveva visto ordini assurdi, ritirate trasformate in massacri. Superiori, sempre più distanti dalla realtà. Eppure, nonostante tutto, una convinzione che lei era rimasta dentro il nemico occidentale, corrotto, debole, spietato, con primera prigioni e re. Questa idea, coltivata per Hani, è l'ultima cosa che ancora tiene in piedi la sua identità. E ora sta vacillando una baracca piena di sconosciuti. Presto diventeranno una famiglia forzata. La baracca di Hans, lunga e stretta, costruita in legno gresso. Le asi lasciano entrare spifferi gelidi. Le brande sono disposte in file ordinate, come soldati immobili, nella penombra della stufa a carbon. Che brucia lentamente, emergono i volti di coloro che diventeranno la sua piccola fraternit. Otto Reimann, sergente, 30 anni, ma sella forte. Occiduri ha el atteggiamento di chi non ha baser. Mai la guardia. Non fidarti, Keller. Tutto un trucco. Glei, americani, ti fanno sentire a tuo agio. Poi ti infilano il coltello nella sciena noto. E l'ultimo baluardo della disciplina prussiana. Non vuole arrendersi all'idea di una prigione umana. Per lui, accettare un caff dal nemico, un tradimento. Friedrich Bauer, 42 anni, baffi sottili, voce calma. Ha combattuto nella prima guerra mondiale. Ascolta i loro passi, Keller. Non sono uomini
affamati. Ci ha vinto non, abisogno, di urlaron Friedrich. La sagessa della baracca. Ha visto el impero cadere, la repubblica nascere, il Reich sorgere, e ora crollare. Non crede pi. Agli slogan. Ma neppure o l'odio cieco. Lucas Steiner. Appena venten, volto giovane, occhi ingenui. Spaventato, ma curioso, di conosce alcuni prigionieri lavorano nelle fattorie in America e vengono pagati. Vero, Lucas? Sì, c'è resta dell'illusione. La sua giovinezza non stata ancora sciaxiata. Per lui e l'America. Quasi un mondo fiabesco. Weber un uomo magro, occhiali spessi, un quaderneo sempre in mano, stato impiegato in uno, stato maggiore, non un combattente. Tu ci sei falegname, Keller. Quanto credi ci regheranno le travi di questa baracca? Vabor misura il mondo in numeri e probabilit. Sace la guerra persa. Sace il futuro zar. Un labirinto. Hans si siede sul su, Letton ascolta. Osservan inizia a capire che non solo questi uomini, diversi tra loro, costruiranno attorno a lui un cerchio invisibile. Una comunità forzata, ma necessaria. Una famiglia nata nel posto meno pensabile. Il giorno in cui il nemico offer caff, cioccolata e sigarette ai prigionieri tedeschi. La mattina seguente o l'alba, il campo avvolto da una bruma gelida, il cielo di un grigio ferroso. La terra fredda c'è, scricchiola sotto gli stivali. La fila davanti, alla baracca mensa, lunga, silenziosa. Primera prigione ristringono tra le mani scodel, amacate e teise sporch. Hansen Teihil. Fiato trasformarsi in fumo. Nella luce opacan poi, qual sa, arriva nell'aria. Un odore impossibile da ignorare in caff. Non orso, non surrogato, non che la misela amara che, primera ted. Esci amavano ersotz. Non caff, vero, caff, americano not. Davanti a Hans, si rigidisse. Non può essere. Un trucco con Friedrich inspira profondamente. No. Figliolo, che esto lo riconosco. Caff, vero, non lo sentivo da anni. Hans sente il cuore accelerare, le narici bruciano leggermente, come se la memoria stes, cercando di risvegliarsi. Quando la fila arriva all'ingresso della mensa, Hans vede primera sold atti americani. Due di loro stanno riempiendo tasse con un mestolo enorme, attingendo da un contenitore metallico, pieno di liquido scuro. Il vapor sale in colon bianchece. Si dissolvò, non nell'aria fredda. Next. Move. Il soldato americano indica la taza di Hans avanza. La taza tremante in il mestolo si inclina. Il caff scende, caldo, denso. Per un istante tutto il mondo sembra fermarsi. Non c'è filo spinato, ne guardie, ne ostaghi, ne storia. Sé, solo che il profumo. Hans fa un passo di lato, dietro di lui. La fila continua a scorrere. Poi vede un secondo tavolo. Su di esso, piccol barre a volte, in carta, colorata, anciocolata, Hans aggrota le sopracciglia. Lucas, dietro di lui, allarga gli occhi come se avesse visto un fantasma. Cioccolata per noi. Le americani, spesano, le barrette a met, ne porgò,
no un peso asiascum, prigionieron senza sorrisi, senza commenti, solo routine and simple. Fredan disarmante Hans, prende il su, peso lo guarda, lo stringen sin, un nodo alla gola. Poi vede un terzo tavolo, una scatola piena di pacchetti verdi, rossi, blu, script, americana colori, vivaci, sigaretta, interi, pacchetti. Un soldato li distribuisse come se fossero moduli amministrativi. Here, one, each otto, prende il su pacchetto e lo stringe fino a deformarlo. Hans, rice wheel, suo, lo gira tra, le dita, sembra, irreale. Quella mattina, nel campo, non si sente un canto, né un pianto, né un urlo, solo un silenzio carico, pesante, sospeso. Hans beve il caff, cos, caldo c'è, quasi, glei brucia la lingua, ma il sapore, come una pugnalata al petto, le memorie della casa, della madre, della bottega, del legno. Tutto ritorna, mentre il caff, lei si vola in gola, capisce una verit, ce lo spaventan il nemico, lo sta trattando meglio del Reich, negli ultimi 2 anni di guerra. E in quel momento, Hans Keller, caporale della Wehrmacht, comincia davvero a chiedersi: ¿qué cosa significa essere dalla parte giusta? La routine americana alla guerra invisibile. Le 9 regole del campo. Dopo il primo shock, menos CF, caldo, cioccolata, sigarette, il campo americano comincia a mostrare la sua vera natura. Non un luogo di benessere, non un paradiso, un sistema. E il sistema americano funziona in un modo che, primera Ted, ci non hanno mai visto. Ogni mattina, il campo si sveglia allo stesso modo. Fischio secco della guardia, porte delle baracche che sbattono, file ordinate davanti alla mensa, appello con cognomi pronunciati, mail, squadre di lavoro che, si formano. Hans inizia a notare qualcosa an tutto regolato. Ogni movimento ha un motivo, ogni regola uno scopo. Lavoro agricolo, la prima missione americana. Hans e molti altri vengono assegnati a un team di lavoro fuori dal campo, in una fattoria a qualche chilometro di distanza. Sono trasportati su camioni scoperti, sorvegliati da 2 guardie che sembrano annoiate e aggressive. Primera prigione e rilavorano la terra, raccolgono verdure, sistemano recinzioni, riparano attrezzi. Hans, da Falkenheim, viene subito notato per la sua abilità con il legno. Un sergente americano, senza un sorriso, Clay le dice: You, carpenter, good, fix this clay, porge un martello e alcune assi. Hans prende Schley, attrezzi, come se fossero oggetti proibiti. Lavora, senza parlare. Le mani ricordano i movimenti an martello in chiodo in legno, un piacere amaro un ricordo di sì, c'era stato. Durante la pausa pranzo, da un furgone escono razioni americane, pane morbido, burro, stufato, frutta e immancabile caff. Lucas guarda la sua ciotola come se fosse un tesoro. Hans, mai mangiato cos. Bene in guerra. Hans non risponde. Perché, lo stesso pensiero glei brucia dentro. La tensione interna ogni sera nella baracca. Le discussioni si accendono noto anche gli americani. Vogliono ammorbidirsi. Si addestrano a essere docili. Si voglio
no laboratori, non soldati, vabor, non, un favore, estrategia, e funziona, an Friedrich, meglio che sto, della fame. Questa guerra, finita, è l'unica battaglia, rimanere, Vivian Hans ascolta. È una domanda Heli martelli. Lamentan se il nemico tide, da mangiare. Il nemico G, la nascita de Jackentine, dopo qual settimana. Arriva una nuova sorpresa. Un ufficiale americano accompagnato da un interprete annuncia, primera prigionie, e ricche rispettano, le regole elaborano, avranno acceso a una cantina in uno, spazio interno, con beni extra. I beni extra includono sigarette americane, tavolette di cioccolata, biscotti, sapone, carta da lettere, lamette da barba, come aprire una finestra su un altro mondo, mentre la Germania, apesi. Lucas, euforico, ambivor, prende appunti. Otto serra la masella. Furioso, Hans, confuso, perché il sistema americano, disarmante, ti tiene vivo, anti tiene pulito, anti tiene nutrito, e allo stesso tempo, ti spinge a comportarti bene. Una trappola o civilizzazione? Hans non ha una risposta. La linea sottile tra digne e resa. Il giorno in cui Hans dovet scegliere il punto di svolta arriva in una mattina gelida. Il gruppo di lavoro di Hans viene mandato nella stessa fattoria di sempre, ma stavolta ad aspettarli ci sono anche civili americani. Tra loro una famiglia, padre, madre, due figli. Ci guarda primera Ted, esci, con curiosità e timore. Primera Ted, esci? Sì. Bloccano. La prima volta ci lavorano, alla presenza di civili. Otto, il primo, a sussurrare. Non siamo animali. Da mostrare Hans sent. Crescere la tensione poi accade qualcosa. L'episodio del secchio una bambina americana, 7 o 8 anni. Cade nel fango mentre porta un secchio troppo grande. Il padre le urla qualcosa. Il secchio rotola e l'acqua si rovescia. Hans guarda la scena. Quale scatta dentro di lui en si avvicina. Prende il secchio, lo solleva. Lo porge alla bambina. La bambina lo guarda, stupita. Poi sorride, timida. Il padre si irrigidisce. Incerto. La guardia americana non dice nulla. Hans torna al suo lavoro, ma Otto lo fulmina con lo sguardo. Sei impazzito. Vuoi sembrare un servo? Un animale addomesticato? Hans lo ignora, ma il commento se lei resta dentro come una spina. La protesta, il giorno dopo. Alcuni prigionieri rifiutano di lavorare nelle fattorie dove si sono civili. Gli americani reagiscono subito. Niente lavoro, niente razioni extra, niente cantine, niente sigarette, niente cioccolata, niente caffè. Aggiuntivo la punizione. Fredda, burocratica, efficace. Otto applaude. I ribelli. Hans, no. Perché sa c'è che la scelta. Coster, fame, debolezza, conflitti nella baracca. La notte dello scontro che la sera, nella baracca. Otto affronta Hans a Otto. Antai-sei, piegato al nemico. Keller. Tai-sei. Fatto veder. Come un servo. Hans. Ho aiutato. Una bambina. Non? Ho aiutato l'America a Otto. Lo stesso a Friedrich. No. Non lo, la differenza tra un uomo e un fanatico. La baracca esplode in un coro di voci. Lucas piange in silenzio. Weber osserva tutto, annotando nel suo quadernio. Hans sente c'è qualcosa dentro di lui.
si está rompendo o transformando. La domanda che lo divide, aiutare quella bambina. È stato un gesto umano, espontáneo. Ma otto a ragione. La guerra, davvero finita. O la prigionia, un altro campo di battaglia, in cui ogni gesto può avere un significato politico. Hans non dorme quella notte, perché capisce che, per la prima volta, deve seguir non come soldato, ma come uomo. Il conflitto esplode e Hans affronta il nemico più grande en la sua stessa coscienza. La battaglia finale non un assalto, non uno scontro a fuoco, non ci sono granate, né trinci, né carri armati. Una riunione, una semplice riunione nella baracca. Il consiglio dei prigionieri. Una sera, gli americani comunicano ai prigionieri che devono elegere un capo baracca. Un prigioniero che faccia da intermediario con la amministrazione del campo. Il capo baracca aver una branda migliore, razioni aumentate, acceso alla cantine, meno sorveglianza, p. responsabilit, un ruolo delicato, un ruolo politico. Otto vuole che il ruolo am Friedrich no. Lucas non si pensa nemmeno. A sorpresa, molti nella baracca propongono Hans a Hans. Riman senza parol. Hans io. Perché? Lucas an perché? Ascolti. Perché? Non urli. Perché non sé. I come Rayman. Friedrich. Perché? Sai vedere pi. Lontano del tu. Nason Weber. Perché sei? Y el unico che pensa ancora. Come un essere umano, Otto scatta in piedi. Otton. Un traditore. Come Keller. Non Gaider. La nostra baracca. La tensione. Altissima. Il confronto finale. Otto si avvicina a Hans, torreggiando su di lui. Otto, hai preso il caff del nemico hai mangiato la loro cioccolata. Hai aiutato una loro bambina. Hai dimenticato. Ci sei an Hans. Sente il sangue ribogliare. Santa per rispondere. Ma Friedrich lo ferma con una mano sulla spalla. Friedrich rispondi. Da uomo. Non da soldato. Hans inspira. Sente tutto il peso della guerra sulle spalle. Poi dice Hans a non. Ho dimenticato. Ci sono. Ho dimenticato solo sì. Che mi faceva male. Credere in pausa. La baracca. Muta. Hans anse. Essere un uomo. Significa essere crudele. Preferisco essere un prigioniero en sé. Essere un soldato significa odiare senza capire. Preferisco essere un falegname se aiutare un bambino. Tradimento. Allora ese, o tradito, o tostring, i pugni. Ma non trova parole. Hans continua. Hans, la Germania che, o servito sta crollando. Perché ha dimenticato l'umanità in gli americani. Si trattano meglio del Reich negli ultimi 2 anni hanno chiesto. Non fa di loro dei santi, ma fa di noi, degli saiocchi, per aver creduto alle vaghi. La baracca esplode in un mormorio. Alcuni annuiscono, altri si voltano ma nessuno parla. Weber, Chu, De Hill, Quaderneo, Weber. Weber? Abbiamo Hill, nostro capo, baracca, anoto, ese sbattendo la porta, la battaglia, finita, ama, Hill preso, alto. Hans ha appena scelto ci, essere, non pi, un soldato, an non pi, un ingranaggio, ma un uomo libero, anche dietro, il filo spinato. La guerra finisce, ma la prigionia continua, el averit,
arriva come un vento gelido. Le settimane scorrono nel campo americano, con una cadenza sempre più regolare. Hans, ora capo baracca, ha un nuovo peso sulle spalle. Non comanda, non punisce, non controlla media, ascolta, interpreta, traduce. Un ruolo c'è, lo consuma, lo illumina, allo stesso tempo. Primera rapporti con le guardie. Le guardie americane lo rispettano, non perché lo temano, ma perché vedono in lui una presenza stabile. Hans ha imparato alcune parole inglese. Work detail, roll call, supplies, canteen e soprattutto thank you. Una parola che in tedesco non usava da mesi. La notizia che cambia tutto un giorno. Durante la distribuzione del pranzo, un maggiore americano arriva al campo. Parla brevemente con il comandante, consegna dei documenti, poi lascia il luogo, evitando sguardi diretti. Qualcos successo. Nel pomeriggio, il comandante del campo fa annunciare un raduno generale. Tutti escono dalle baracche e l'aria tesa, frizzante come prima di un temporale. E l'interprete sale su una casa. Di lei non respiran poi. Dice, la Germania ha firmato la resa incondizionata. Il mondo si ferma. Silenzio totale an assolutum, denso Hans. Sente il cuore vibrare come un bicchiere colpito da una nota stonata. La guerra finita, il Reich non esiste più. Il morto. Le reazioni Lucas piange non di dolore, ma di sollievo. Friedrich chiude gli occhi, come se avesse aspettato che il momento per Hanni. Weibor si siede a terra e annota febbrilmente ogni dettaglio. Otto, invece, esplode. Baghi, propaganda. Non possibile, ma nessuno lo ascolta più. Finita non si sono più ordine più fronti. Più radio nazistan, solo prigioneria, solo uomini, solo esseri umani c'è devono ricostruire la propria identità. La scoperta più dura con la fin della guerra, arrivano anche nuove informazioni filtrate dai giornali americani, lasciati apposta per primera prigioni e rei. Hans legge fotografie degli sit, tedeschi reis al suolo, articoli sugli, orrori dei campi di concentramento, testimonianze sul collasso totale del Reich, primera prigioni e sono saiocati. Hans, devastato. Tutto sì, che aveva creduto. Tutto sì, che lei avevano insegnato. Tutto sì, per cui aveva rischiato la vita. Era costruito sul sangue degli innocenti. Che già notte, Hans non chiude occhio. Il pensiero del sopravvissuto a cosa rimane quando crolla tutto. Il campo si trasforma lentamente. Non più un luogo di transito militare. Ora, un luogo di attesa. Primera prigionieri attendono documenti attestati in controllia, trasferimenti ne. Soprattutto, attendono notizie delle loro famiglie. Hans e la Verit, una sera, mentre, seduto, fuori dalla baracca. Hans guarda il cielo americano. Non il cielo di Kassel. Non che io della Normandia. Limpido, vasto, quasi indifferente. Hans pensa sono partito da casa come falegname. Mi hanno trasformato in soldato. La guerra mi ha trasformato in prigioniero e ora ci sono il caffè caldo, la cioccolata, le sigarette, non sono più shock. Sono simboli di qualcosa di pai profondo, il nemico c'è, mostra umane, la patria c'è, e le ha dimenticata. Anzi c'è de se poter perdonare,
sepoter, ricostruire, sepoter. Tornare se stesso. La lettera un giorno arriva, un sacco di posta per primera prigioni, Ray. Hans riceve una lettera. Lucas corre verso di lui, felice. Hans perde la calligrafia tremolante. La carta macchiata di sua madre. Hans la apre con mani tremanti. La lettera dice: Pocherriga, siamo vivi. La casa distrutta. Tu padre, malato ma resisten torna quando puoi. Se può, in Hans sente gli occhi bruciargli. Il primo messaggio da casa, in quasi 2 anni. Lucas Clay mette una mano suya, spalla. Tornerai? Hansan torneremo. Tutti Hans non, risponde. Mahanuis, lentamente. El identit. Che cambia la prigionia non, pi, catena. Un ponte Hans non, pi. Un soldato tedesco, non pi. Un nemico, degli americani. Non, pi. Un ingranagio del ragi. Un sopravvissuto che ripensa alla sua vita. Ai suoi errori? Alle vaghi credute? Al coraggio che non ha avuto? Alla moralit? Che ha quasi perso? El episodio della bambina nel fango lo perseguita e lo salva. Allo stesso tempo, in quel gesto semplice, Hans capisce il significato pi. Grande della guerra non serve vincer, serve non perdere se stessi. La lesione invisibile dei campi di prigionia americani. La Wehrmacht rideva della vita comoda americana. Le riviste di propaganda dipingevano gli americani come pigri, decadenti, incapaci di sopportare sacrifici. Dicevano che vivevano in un mondo diluso inutile. Poi primera sold a ti, tedeschi videro, che la stessa vita comoda nei campi di prigionia non l'uso ma dignit, non ricchezza, ma ordine, non debolezza, ma humanet. E capirono che sì, che ci amavano vita comoda era in real un modello di societ in cui el individuo conta, la vita umana vale, la disciplina si costruisce sul rispetto, non sulla paura, il benessere non corruzione, ma forza Hans riflette su tutto questo ogni giorno. La moralit non un vantaggio militare, non una tattica, non un'arma, sì, che resta quando le armi t'azionano. Il Reich ha perso perché ha dimenticato l'uomo. Gli americani hanno vinto perché hanno ricordato di essere uomini anche con i loro nemici. E questa la vera lesione del campo. L'ultimo giorno nel campo. Il primo giorno della libertà. Una mattina, al sorgere del sole, viene pubblicata una lista. La lista dei rimpatriati. Lucas corre, agitato. Hans, il tu, non, se. Hans non crede alle sue orecchie. Si avvicina al legge. Heller. Hans. Trasferimento per rimpatrio. Il cuore le balsa nel petto. Primera sa, Luti, Friedrich. Lo abbraccia forte. Hai fatto pi, tu, per noi. Qui dentro c'è molti ufficiali in guerra ambai borgelei. Perché una piccola pagina strappata dal suo quadernio. Questa la tua storia, o almeno la mia versione an Lucas. Disperato, tornerai a casa, ma promettimi una cosa. Quando costruirai, ricordati anche di noi Hans, le stringe, le spei, saremo sempre parte della stessa storia. Otto lo guarda da lontano, senza
Parlaren Hans. Hanuis. Otto ricambia. El gesto. Appena. In silenzio. Abastanza. Il viaggio. Verso casa che lee. Americani lei consegnano. Un sacchetto di cibo. Un pacchetto di sigarette. Un peso di cioccolata. Un foglio con la sua registrazione. Un biglietto scritto a mano. Da un sergente in Good Luck. Hans and Hans. Sale sul camion c'è lo porter. Verso il porto, il motore si accende. Il campo si allontana e Hans pensa la Wehrmacht traideva della vita comoda degli americani. Io e Leo, pista, anche in prigionia. Emi ha salvato le animan. La voce narrante conclude che sta non una storia di battaglie vinte o perse. La storia di sì ci resta quando la guerra finisse e l'umanità la capacità di seguir, di essere uomini, anche quando tutto intorno invita a diventar. Mostrian, la telecamera si allontana. Hans guarda el horizonte. Teaser de la PR, OSS, IME, AM, ISS, IONE. E la voce narrante dice ma, per molti altri soldati della Wehrmacht, il ritorno a casa non fu una liberazione, fu l'inizio di un'altra prigionia, una fatta di Robain, sospetti, tribunali e fame. La prossima missione, la lotta dei Reduci per riconquistare un posto nel mondo.